il cross, ridò, pin, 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 cross lungo di pin prosegue ancora l'azione con pin, madonna pin conclude questa lunga azione, riesce ugualmente a prendere la palla, pin bellissimo scattato sul suggerimento di Sclosa, tiro che rivediamo, ecco il lancio di Sclosa e per cogliere il tiro al volo di pin bella coordinazione pin pin pin, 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 in area pin fallo di pin su pin pin